Alla nostra, a quello che siamo stati, a quello che saliremo! Sono dieci anni che non stiamo tutti insieme, dobbiamo festeggiare! Usciamo! E le cose cambiano, c'è un'altra persona che mi piace. Io ti amo, Livia, io ti amo, non ho mai amato nessuno. Livia? Adriano, l'altro mi sparisce. Aspetta, Livia. Tuo figlio ha vissuto la sua intere esistenza senza di te. Aiutami a conoscerlo. Passi tu a prendere Sveva a scuola? Sì, sì, vado io. Sai che ti voglio tanto bene. Anch'io. Tra quanti giorni ci rivediamo? Ci sono delle cose molto belle, che non siamo riusciti a vedere. Ma tu pensi che mi amerei mai come amato lei? Abbiamo perso troppo tempo dietro alle cose sbagliate. È un ramino senza padre, tuo figlio. È tornato. Voglio riparare gli errori che ho fatto. Lo voglio conoscere. La vita non ci dà sempre le cose come noi le vogliamo. Io non ho mai smesso d'amarti. Cazzo mi hai fai vittato per tutti questi mesi, eh? Perché ti amo. Io l'ammazzerei. L'avevo ammazzato! L'avevo ammazzato! Perché poi questo bisogno di amare? Essere amati è più semplice. E soprattutto non fa stare male.